Agnese torna a casa sua. Agnese trovò ogni cosa come l'aveva lasciata, sicché non poté fare a meno di non dire che questa volta, trattandosi di una povera vedova e di una povera fanciulla, avevano fatto la guardia agli angeli. E l'altra volta soggiungeva che si sarebbe creduto che il Signore guardasse altrove e non pensasse a noi, già che lasciava portar via il povero fatto nostro. Ecco che ha fatto vedere il contrario, perché mi ha mandato da un'altra parte di bei denari, con cui ho potuto rimettere ogni cosa. Dico ogni cosa e non dico bene, perché il corrido di Lucia che coloro avevano portato via dal bene nuovo, insieme col resto, quello mancava ancora, ma ecco che ora ci viene da un'altra parte. Chi mi avesse detto quando io m'arrapinavo, mi affaccendavo, tanto a allestir quell'altro. Tu credi di lavorare per Lucia, povera donna. Lavori per chi non sai. Sai il cielo questa terra, questi panni. A che sorte di creature andranno addosso? Quelli per Lucia, il cuore davvero che ha da servire per lei. Ci penserà un'anima buona, la quale tu non sai neanche che la sia in questo mondo. Il primo pensiero d'Agnese fu quello di preparare nella sua povera casuccia l'alloggio il più decente che potesse a quell'anima buona. Poi andò in cerca di seta da annaspare e lavorando ingannava il tempo. Renzo dal canto suo non passò in nozze quei giorni già tanto lunghi per sé. Sapeva fare due mestieri per buona sorte. Si rimise a quello del contadino. Parte aiutava il suo ospite, per il quale era una gran fortuna l'avere in tal tempo speso al suo comando un'opera, e un'opera di quella abilità. Parte coltivava, anzi dissodava l'orticello d'Agnese, trasandato affatto nell'assenza di lei, in quanto al suo proprio podere non se ne occupava appunto, dicendo che era una parrucca troppo arruffata e che ci voleva altro che due braccia arrabbiarla. E non ci metteva neppure i piedi, come neanche in casa, che gli avrebbe fatto male a vedere quella desolazione. E aveva già preso il partito di disfarsi da ogni cosa a qualunque prezzo e di impiegarla nella nuova patria, quel tanto che ne potrebbe ricavare. Se rimasti vivi erano l'uno per l'altro come morti resuscitati, Renzo per quelli del suo paese lui era come a dire due volte. Ognuno gli faceva accoglienze e congratulazioni, ognuno voleva sentire da lui la sua storia. Direte forse, come andava col bando? L'andava benone, lui non ci pensava quasi più, supponendo che quelli i quali avrebbero potuto eseguirla non ci pensassero più neanche loro. E non li si ingannava, e questo non nasceva solo dalla peste che aveva fatto a monte di tante cose, ma era come si è potuto vedere anche in vari luoghi di questa storia. Cosa comune a quei tempi.
che i decreti tanto generali quanto speciali contro le persone, se non c'era qualche animosità privata e potente che li tenesse vivi e li facesse valere, rimanevano spesso senza effetto, quando non l'avessero avuto sul primo momento, come palle da schioppo, che se non fanno colpo restano in terra, dove non danno fastidio a nessuno. Conseguenza necessaria della gran facilità con cui gli seminavano quei decreti. L'attività dell'uomo è limitata e tutto il di più che c'era nel comandare doveva tornare intanto meno nell'eseguire quel che va nelle mani, che non può andare nei gheroni. Chi volesse anche sapere come Renzo se la passasse con Don Abbondio in quel tempo d'aspetto, dirò che stavano alla larga l'uno dall'altro. Don Abbondio partì male di sentire intonare qualcosa di matrimonio. E al solo pensarci si vedeva davanti agli occhi Don Rodrigo da una parte coi suoi bravi, il cardinale dall'altra coi suoi argomenti. Renzo perché aveva fissato di non parlargliene che al momento di concludere, non volendo risicare di farlo inalberare prima del tempo, di suscitare, chissà mai, qualche difficoltà e di imbrogliare le cose con chiacchiere inutili. Le sue chiacchiere le faceva con Agnese. Credete voi che verrà presto? Domandava l'uno. Io spero di sì, rispondeva l'altro. E spesso quello che aveva data la risposta faceva poco dopo la domanda medesima. E con queste e con simili furberie si ingegnavano a far passare il tempo, che pareva loro più lungo di mano in mano che ne era passato. Uscita dal lazzaretto, Lucia e la buona vedova trascorrono la quarantena in casa di quest'ultima, occupando il tempo nella preparazione del corredo. Proprio in tali giorni la giovane apprende sulla monaca di Monza notizie che le riempiono l'animo di dolorose e paurose meraviglie. La sciagurata, caduta in sospetto da torcissimi fatti, era stata per ordine del cardinale trasportata in un monastero di Milano. Al processo si era accusata, quindi sinceramente pentita di quanto aveva commesso. Si era volontariamente assoggettata ad una vita di severa espiazione. Quanto a padre Cristoforo, Lucia era ancora nel lazzaretto quando apprese con più dolore che meraviglia che era morto di peste. Prima di ritornare da sua madre, la giovane desiderava sapere qualcosa dei suoi antichi padroni. Perciò la vedeva e l'accompagnò a Milano, dove appresero che l'una e l'altra erano passati a miglior vita. Di Donna Prassede, osserva il Manzoni, quando si dice che era morto è detto tutto. Don Ferrante invece, in base a reminiscenze di mal digerite letture filosofiche, sosteneva che non era necessario prendere alcuna precauzione contro la peste. Così questa gli s'attaccò e egli andò a letto a morire come un eroe di metastasi, prendendosela con le stelle. Dalla strana e talvolta discutibile cultura seicentesca, di cui Don Ferrante è esponente, non si disdegnano le dottrine astrologiche, che fanno cioè dipendere le sorti umane dagli astri e dalle loro congiunzioni. Perciò, credendo negli astri, Ferrante si sentiva al sicuro dalla peste, e con le stelle se la prende che lo hanno tradito.
Quanto a Metastasio, si tratta di un notissimo poeta italiano vissuto fra il XVII e il XVIII secolo. Fu anche alla corte di Vienna e di Torino ed è celebre per certe ariete, nonché per il suo contributo alla creazione del melodramma, di donna abbandonata, eccetera. Il ritorno di Lucia, ultima esitazione, successivo buon umore di Don Abbondio. Finalmente Lucia poté ritornare al paese, accompagnata dalla buona vedova. Il lettore può ben immaginare la gioia e la commozione di quella ritrovarsi tutti insieme. Renzo, che non sapeva ancora nulla, capitò il mattino dopo in casa della promessa sposa. Vi saluto, come state? Disse Lucia ad occhi bassi, quasi per nascondere la profonda emozione. Sto bene quando vi vedo, rispose il giovane. Queste parole semplici e comuni furono dette con tanta sincerità da sembrare inventate in quel momento, ed erano in fondo il complimento più bello. L'unico motivo di tristezza fu la notizia, dolorosissima anche se prevista, relativa alla morte del buon padre Cristoforo. Per la nostra storia interessa anche sapere che Don Ferrante e Donna Prassede fossero stati portati via dalla peste. La stessa sorte era capitata ad Azzeccagarbugli. È arrivato dunque il momento delle nozze? Oh, non subito, perché Don Abbondio, ancora impacciato dalla sua solita paura, tentenna adducendomi le scuse. Solo quando giunge al castello il successore di Don Rodrigo, un marchese noto per la sua bontà e di stampo ben diverso, e il sacrestano Ambrogio conferma che il prepotente signorotto non è più tra i vivi. Il curato si abbandona al buon umore e rivela una parlantina che non li conoscevamo. Ah, è morto dunque, è proprio andato. Egli esclama come liberato da un incubo, ed espone una sua curiosa convinzione secondo la quale la peste è stata una scopa che ha spazzato via taluni cattivi soggetti. Scherza poi anche a proposito su questo e su quello, e dice fra l'altro che Pacina Perpetua, se fosse ancora viva, troverebbe un corteggiatore, ed ecco il marchese in persona si reca a casa di Don Abbondio.